Ruth Norris, lo ricorderete l'anno scorso, interprete dei Metallica, addirittura poi qualcosa... C'è stata un po' di discussione nel primo giro, per alcune del pubblico il rutto di Ruth Norris valeva di più. Fa cagare, vediamo se troviamo una marca di acqua che ci sta. Potrebbe essere lo... Silenzio, grazie. C'è anche la mamma però, Sono professionisti del rutto, quindi chi meglio di loro potrà giudicare. Il regalo diciamo, ma dove arriverà? È bello che dopo... È buono. Luca, e allora... Questo... Andiamo avanti. Qua. Vado to sleep. Prende ormai sotto che If I die before I wake, prende ormai sotto te. Ashley lo baby, don't say a word. Partecipato a Rutto Sound. Allora Ruth Norris, occhio, c'ha la bocca piena. Andiamo là, andiamo più qua. Chiedo scusa. Attenzione, no. Con un po' di rincorsa va dentro anche la borsa. Dall'1 al 10. Perfetto. Questo è per te, Giolo! Lo confermo Nerone, meglio un pugno in testa che un calcio in un coglione. Abbastanza! Ho superato il provino stasera, diciamolo, uno degli ultimi. Non male. Che sia fuoco, che sia paglia, l'importante è che sia figa a mitraglia. Say your prayers is the one to forgive myself, to include everyone. Molto bravo Emanuele, molto bravo. Vediamo i voti. Arriva. Ciao. Mi chiamo Ruth Norris. Sulle mani di Giolo.